Rugisce ancora la messaggeria e volley Catania anche se perde punti importanti dalla vetta nell'ultimo turno di Serie B maschile del Girone I. Un 3-2 combattuto contro Letoianni per gli uomini di coach Rigano che perdono un punto dalla prima della classe che invece vede saldamente al comando Cinque Frondi. I calabresi vincono contro la Volley Valley che esce tuttavia a testa alta ma con una sconfitta casalinga per 1-3 che legittima la forza della capolista. La squadra catanese resta invischiata nella lotta per non retrocedere, spreca l'occasione di staccare la zona rossa della classifica invece Brolo che perde in casa contro Algoritmi. L'impresa invece la fa modica nel derby Ibleo contro il Gabbiano Pozzallo strapazzato per 3-1 dagli uomini di Scavino che sciorinano una prestazione quasi perfetta su tutti i fronti. Guadagna una posizione tranquilla nella classifica anche la Guppe Battiati con 22 punti in 15 giornate ed una netta ripresa in questo inizio di 2017 che vede sorridere la squadra catanese. 0-3 per Entorio e senza scampo contro un'Augusta che dopo la vittoria della scorsa settimana ha evidenziato tutti i limiti della sua attuale stagione che la vede ultima ad 11 punti. Il balzo lo fa Papiro sempre in zona rossa battendo nel derby la Coordiner e sognando la rincorsa a salvezza che oggi dista 4 punti. Infine guadagna due punti anche Palermo che batte Vibo Valencia la prima sconfitta casalinga stagionale con gli ospiti straordinari alla decima vittoria consecutiva ed un sogno che oggi non diventa impossibile.